Zione, secondo te le ballerine la bevano la birra Ramoretti? Sì. Sei sicuro? Sì. Ma come mai ballano sulle punte? Non saprei. Non farebbero prima ad assumerle già alte? Vuoi che stia zitto? Sì! Hai detto sì o no? Birra Moretti, sincera per tradizione. Allora Zione, di la verità, ti piacciono le mie idee? No. Sincero, eh? Per tradizione. Per tradizione.